Per me l'amore è fare votare le altre donne che negli altri paesi non si possono votare. L'amore per me è stare con la mia famiglia e fidanzarmi. Per me l'amore è aiutare tutto il mondo. L'amore è giocare con tutti gli amici e non litigare mai con nessuno. L'amore è vita, è tutto quello che mi sta attorno. Gli amici, le maestri, tutto. Per me l'amore è aiutare il papà e la mamma al lavoro. Bye bye, love you.